... Ho anche sozzolineato... ...non ho sconto la camicia più... ...menos tirata del mondo, che è la prima, quella lì... ...che è la mia... ...non è che c'è il rossetto sui denti? Non credo, non mi pare... ...è che non c'è nessuno che ci deve dire un beniziare... ...buonasera, bentrovati... ...buonasera a tutti... ...applausi... ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.